Testimonianza di storia viva scritte sui muri di Venezia. Alberto Tosofei continua all'Arsenale la sua indagine sui graffiti. L'intervista di Loretta Cavaricci. Disegni e simboli. L'Arsenale di Venezia, una splendida officina delle meraviglie, la chiamata in questo libro, fu il cantiere navale più antico d'Europa, ma anche un luogo dal quale oggi noi, attraverso la storia di questi segni e questi disegni, possiamo ricostruire la storia di una società. Assolutamente. L'Arsenale è la prima catena di montaggio della storia. Era capace di contenere fino a 16.000 lavoratori in un solo momento. È quindi un primo elemento di preindustria e come tale è stato capace di creare proprio una società nella società, che era quella degli arsenalotti e delle arsenalotte, che ebbero un ruolo fondamentale nella storia non solo militare ma anche sociale di Venezia. Perché? Cosa facevano? Allora, erano un corpo a sé stante in qualche modo, avevano addirittura una loro lingua, l'arsenalesco, quindi, e delle consuetudini che riguardavano solo loro. Erano una specie di elite, nel senso che erano stipendiati dallo Stato. Peraltro le arsenalotte, quindi le donne, sono le prime operaie salariate della storia e non facevano solo le velere, cioè non cucivano solo le vele, ma facevano le marangone, quindi le falegname, facevano le carpentiere, le barilere, quindi anche le fabbre. diciamo mestieri Noi abbiamo delle donne faticosi che facevano il fabbro, no? o la fabbra, ecco. E parliamo insomma di 4, 5, 600. In questo percorso, insieme con Desi Marangon, Alberto Tosofei, ricostruite attraverso questi graffiti che troviamo anche all'Arsenale, come in tante altre parti della città di Venezia, una storia raccontata anche a chi non avrebbe potuto leggere. È una storia che noi amiamo definire dal basso. Noi subiamo moltissimo il fascino di questi segni lasciati da chi nel corso della storia comunque non ha avuto voce, perché era ai margini, perché non sapeva scrivere ma poteva disegnare, perché comunque si è preso uno spazio pubblico visuale, visivo, e ha deciso di lasciare dei messaggi che hanno attraversato il più delle volte i secoli. Spiegano alcune fasi di lavorazione, raccontano i luoghi di lavoro, raccontano di magia o di superstizione, per cui ci sono ancora oggi diversi segni magici, se non cabalistici sicuramente esoterici. L'Arsenale era anche un luogo di stregoneria, nel senso che noi sappiamo dai documenti che abbiamo poi ritrovato che vi orbitavano diverse streghe insomma con le dovute virgolette, diciamo fattucchiere, ma nel passato era abbastanza normale. Questi segni, devo dire... Ma sono diventati anche un festival? Sono diventati un festival perché da 4 anni con Desi Marangon abbiamo creato e dirigiamo questo festival, si chiama Urbs Scripta, cioè la città scritta chiaramente, con la quale facciamo visite guidate nei luoghi, devo dire, più belli, ma anche cose molto pop come cacce al tesoro o per esempio veri e propri tornei di tria, no? Quel gioco che una volta stava dietro le scacchiere. Ci sono tantissime di queste trie, no? Questi quadrati iscritti l'uno nell'altro in cui si può giocare ancora oggi, e noi facciamo un torneo sulle pietre della città.